3, 2, 1, via! Dai papà! Dai papà! Dai Luca, dai! Continuo, continuo, tieni il ritmo! Tieni il ritmo! Dai! Dai Mari! Bravo Luca, bravo! Ci sei, ci sei Luca! Ci sei, tieni il ritmo! Bolla la Marco! Bolla la Marco! Senti che il nostro incendio da te! Bolla! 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 No, no, aspetta che sto filmando! Ale! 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 Vai Trez! Energize, energize! È un casino, lo so! È un casino, lo so! Estello, bello, bello, bello! Mariano c'è ragazzi, è con quelle bracciona che ti ritmo! Ma guarda che onda! Adesso è rincappato! Harry non mollare! Papi non mollare! No, pazzesco! Papi, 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 papi! Vai Harry, dai! Papi! Vai Mariano che ne hai ancora! C'erai dietro, Harry! Mari! Harry c'è una barca di luce, vai! Papi! Ecco, così, costante! Vai, dai! Vai Harry, vai! Papi! Non mollare! Papi non mollare! Ma la Harry! E tu Harry, e tu Harry! Mari! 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 Vai! Vai! Vai, Mari! Vai! Vai Enrico, è fatta! Oltre la bolli! Non mollare, non mollare! Adesso puoi mollare! Bravo! Primo! Secondo! Mariano! Uh! Vai Ale! Mariano, secondo! E quattro barche da te, puoi anche mollare! Molla, molla, molla! È andata! Bravo! Terzo! Sei dietro! Vai Trez! Vai Trez! E' fatta Trez! Bravi! Sei bravo! Vai Branca! Ma sei bravo! Grande Luca! Grande! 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 Mauro! Sempre più forte! Grazie!